Sì, è la donna della mia vita. L'Italia è un posto fantastico, lo aspettiamo tutti a braccia aperte. Oto-san, adesso è tutto il mondo. Oto-san e? Oto-sanには分からないかもしれないけど. Oto, è un po' di chiama, è un po' di chiama. Ho amato il storico che con l'Italia è un po' di chiama. E io sono un po' di chiama. E io ho felice. Io sono felice, che ui sono un po' di chiama. Grazie, ma se me è io rinvole. Papà, che sorpresa! La sorpresa! Benvenuto! Alla fine è venuto! Cara, la mamma era ancora più bella! Ma che gentile! Meraviglioso! Si siede pure qui! Grazie a tutti!